E' qui dove vivendo si produce ombra, mistero, per noi, per altri che ad accoglierne e a sua volta le getta il seme alle sue spalle, e qui non la trova che deve farsi luce. E' passata, mi resta appena traccia l'età immodesta e leggera, quando s'aspetta che altri, chiunque sia, dirà di queste ombre, quel che verrà, verrà da questa pena, siedo presso il mio fuoco triste, attendo finché nasca la vampa piena o il guizzo sul sanguento bagnato dalle fiamme. Tu che aspetti, da fuori della casa, della luce domestica del giorno, oggi, oggi che il vento valsa, corre nell'allegria dei monti e a quell'annuncio divino e di freddi, la furbizia dei vecchi, scintilla fra le grizie. quel che verrà, verrà da questa pena, altra sorte non spero mai, neppure sotto il cielo di questo mese arcano e colore dell'uva si diffonde, e l'autunno ci spinge a prima forza, fino ai cessati spiriti o al domine omades. Morre ignominiosamente la Repubblica, ignominiosamente la spiano i suoi molti bastardi nei suoi ultimi tormenti, arrotano ignominiosamente il becco di corvi nella stanza accanto, ignominiosamente si azzuffano i suoi occhi, si sbranano ignominiosamente tra di loro i suoi sciacalli. tutto accade ignominiosamente, tutto, meno la morte medesima, cerco di farmi intendere, dinanzi a non so che tribunale di che sognata equità, e l'udienza è tolta. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.